Ciao a tutti, Giovanna Frenge per Carta Carbone. Leggo un testo tratto dalla raccolta d'attità. Pseudo sonnetto. Preparate le case perché vengono abitate da altri, le preparate nella letizia dell'incoscienza. La scienza degli idioti vi guida, precisamente nel baricentro della fossa amorosa, sposa della morte. Le purificate queste case, edificate in mezzo al giardino, divino, le purificate dal bene e dal male. Dalla notte e dal giorno niente sorge intorno alle vostre babeliche, dimore, muore ogni alta costruzione. È luce e ombra, non opaca, divisione delle cose che voi fate e rifate senza riposo delle mani. Domani tutto questo non sarà vostro. Fabbricate tangibili suggestioni, illusioni di sabbia, al vostro tocco, roccia per gli eredi di amore. Le fedi del cuore, altra cosa da voi insaputa, nel progetto. Rigetto la ragione, la sensibilità e l'intelletto, minarco a sesto acuto, tra archi e tutto sesto. Sembrano rimbombi di passati abbandoni, costruite le illusioni perché vengono indossate da altri. Non io. Vengono. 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 Grazie.